Conoscere e sapere. Conoscere e sapere sono due verbi per indicare to know in italiano. Conoscere, conosco, conosci, conosce, conosciamo, conoscete, conoscono. Conoscere si indica per indicare qualcosa che tu sei familiare. Conoscere. Means to know or to be familiar with a person, place, or things. Sapere, invece, è più una cosa intellettuale, un'informazione. To know facts or information. So, sai, sa, sappiamo, sapete, sanno. Attenzione! Al passato, però, al passato, questi verbi cambiano significato. Non sanno usare il portatile. Sabato scorso hanno saputo, they mean to find out. Hanno conosciuto, he means met. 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 Grazie.